Che indipendenza, amore! Cosa, amore? È un regalo! È un regalo? È un regalo, amore? Ma è quello di ieri, è un regalo riciclato! L'ha fatto la Vitto? Sì! Che bello, amore mio, grazie! Grazie, quello lì chi l'ha fatto? E io, perché c'è scritto Luca dietro, però? No! E l'ha fatto Luca? Sì! Sì! E chi è Luca? È Leo? Ma vedo, l'ho appasticciato! Ti ha appasticciato il disegno? Vabbè, ma è dietro, amore! Ma qua, ma mi ha scritto il mio nome! Avevi scritto il leone, lo so, amore! Ma è un regalo per papà? Me lo regali? No, ma no, amore! Non te lo prendere! Io sono seduto sul water, non riesco a prenderlo! Per me? No, era un regalo per me! Ma è Leo? Sì, me l'ha portato come regalo! Leo? Sì! Ma papà! Stanno litigando per sto coso! Stanno litigando, ma l'ha portato per me! Grazie! E non è nata! Aio! L'ha fatto Eo! Ma qualcuno gliel'ha appasticciato? No! Non gliel'hai appasticciato tu? Aio! Eo! E chi è che gliel'ha appasticciato dietro? Aio! Ha fatto tutto da solo Leo? Sei sicura? No! Iaia! Ah, è stata Iaia appasticciarlo! E si appasticciano i disegni di Leo? No! No! Eh, no! No! Grazie!